Buonasera raga Allora non si può soffrire così Non si può soffrire così Quando siamo su 1 a 0 Si devono chiudere subito le partite Subito le partite si devono chiudere Quando siamo su 1 a 0 Cazzo Mamma mia Invece anche stasera abbiamo sofferto E l'abbiamo chiusa nel finale la partita No le partite l'abbiamo chiuse subito Porca di quella puttana Allora Dobbiamo continuare a giocare così Perché così dobbiamo continuare A giocare con grinta Determinazione e grande voglia di vincere E poi bisogna sudare la maglia Perché sudando la maglia Si dimostra di essere dei grandi campioni Forza ragazzi Cazzo forza Bene raga Con questo è tutto vi auguro una buona serata Iscrivetevi al canale youtube E seguitemi anche su instagram Su zebra, tantino basso, bianconera E seguite specialmente sulla pagina facebook di Zebra bianconera Fino alla fine Forza juventus E adesso ci vediamo E adesso martedì ci vediamo Merde Li dobbiamo asfaltare Merde Buona serata a tutti Ciao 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 Ciao